Mamma mia qua, cioè vedi questa è l'immagine che precisamente l'Italia sta cadendo a pezzi Sta letteralmente cadendo a pezzi l'Italia Questa è la scena precisa Il K che viene scurtato da una fregna atomica dentro allo stadio del Sassuolo Per fare le foto con i giocatori della Juventus salutato da dei pischelli Questo è la fine dell'Italia Ah vedi ma è entrato proprio dentro i cosi Ma che figata La foto con la maglia dei Berardi Mamma mia, va tanto a scondere Ma chi è questa? Ma sembra una che trovi quando cerchi Dammi la patata, grazie per le... Ma ragazzi ma non se l'ha inculato di pezzi? Ma non se l'ha inculato di pezza Rugani Cioè ma secondo me non l'ha neanche riconosciuto I miei primi bittini Te se amagiammo... Ma ancora riconosciuto sì Che gli sta chiede? Non lo riesco a guardare Che cos'è quella stretta di mano Quando stringi una mano la devi stringere forte Soprattutto a un uomo chad gigante come questo Ah sì ma che è? Che stretta di mano è? Mi sono preso un'inculata da mio nonno Perché gli stringevo la mano con la manina così Ma che te deve da? E il bacio sulla mano te deve da Ma stringi quella mano Che mi bocca? Chi osa boccarmi? E' la stretta di mano dei massoni Mi è rimasta impressa la pancia che mi dice Guarda tanto qua è inutile Ma voi siete da l'aiuto allora Sì L'ha chiamato Gli ha detto voi siete L'ha trattato da Sir Frate ma zì ma questa c'ha Ma questa c'ha il muro del Messico zì Il muro che divide gli Stati Uniti dal Messico Mamma mia zì Ma che è? Ma ci puoi palleggiare Fa male l'attività Però il massimo bisogna Buon lavoro Buon lavoro Di nuovo Adesso ancora peggio Neanche la guardate Gli ha tipo Gli ha fatto la stretta Neanche stretta di mano Qui la proprio Come della serie C'è oddio aiuto Andrà Sto cadendo nell'oblio Salvami per favore Sto gol Perché era cavallo passo Era un cavallone passo Mamma mia Grazie per l'evento Eh mi sa che se fermiamo a sto livello Mi sa che Abbiamo dato Guarda ciò che là come si gratta il culo Ah sta a perdere Arma a Deus Arma a Deus Arma a Deus Arma a Deus L'ultimo ancora al Fanta Calcio E' una cantina E' doppia in culata E' bello E' bello Ma sì ma ha segnato la Juve E letteralmente si interessa solo a chi ha segnato Perché Chiesa l'aveva schierato al Fanta Calcio Ma poi sì ma se tagliassi il video E te lessi solo questa parte Sembrerebbe un testicolo Ma levate la barba capò Sembra Sembra un pub E' Kenny E' Kenny Va bene Prova Siamo vivi Siamo vivi Ora hai chiamato il dole Hai chiamato Te l'avevo chiamato Hai chiamato Qua arrivare gol Il tibetano mi ha detto che questo è gol Il tibetano non sbaglia mai comunque E' che riesco ripresi Guarda Gli ha dato un po' l'informazione Ma sì ma ogni punizione della Juve diceva che era golla Prima o poi sarebbe successo Guardalo No Non vabbiamo il tibetano Cioè ma ogni Ma ogni Ogni punizione della Juve lo spannava Qua scelta lo vado a perdonare Solo per fare la gag Mamma mia che paratina Bravo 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 Stacosa Stacosa che Il gol da Juve lo fanno vedere Il gol del Sassuolo non lo fanno vedere Non mi piace Perché Perché viene tagliato Quando c'è star goal Oddio mio Ah ok Finalmente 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 Cappo mancano 5 minuti Fate vedere l'autocall dei Cessni L'autocall dei Gatti Noi non lo dite Maledetti Maledetti Guffi Grazie Chiunque abbia sponsorizzato questo video Grazie Grazie Lo scherzo Lo scherzo Cioè oddio il K Sai che si grattugia agli occhi Non ci vuole crede E' Candy Camera E questo è Candy Camera Ma chi è che ha fatto sta cosa Ma che hai fatto E' uno scherzo Se era giocato l'over 5 e mezzo Io capo te lo dico adesso Se non cacciano Allegri Io giuro su Dio che faccio una strage Io te lo Letteralmente Alla Juve che comunque è quinta Cioè così Io giuro su Dio Faccio una strage Ah oh non facevo una reaction Allo stare Ho perso Boh Da 70 anni Tu è E ti rendi conto che hai visto Quest'autocall Lo scriverò Insieme al palmarès De Boh Avevi visto una volta In vita mia Prostgame Ora Bione Con cavallo pazzo Torniamo a casa Con il bicchiere Mezzo pieno Guardiamo il lato positivo Boh Te porti a casa La maglietta di Vugani Firmata Ma hai perso Con 4 a 2 arzassuolo Non è che torni a casa Con il bicchiere mezzo pieno Diciamo che torni a casa Con il goccio Che te mettono De vino Quando all'incirca Te lo devono fa assaggiare La maglietta Sarà il nostro Prescivendo Purtroppo è andata male Ci riparemo alla prossima Ci vediamo alla prossima Non è possibile No no Fabio Non ci posso credere È di nuovo bar Barrata Attenzione C'è una chiamata Su questo costribito Sul 93 Tresimo Ci riparemo alla prossima Ci vediamo alla prossima Purtroppo è andata male Frate Appena visto un Sidonia Frate Frate Ha letteralmente visto L'unico finale Con cui puoi battere Thanos C'è una roba Ma poi lo rifà eh Dopo aver visto il finale Per battere Thanos Vede anche il finale Ah si Per riusci a far ZK Un verbo ZGiusto A FuseGamer In un video Lo vede qui Ecco Elegante Quello sguardo Quello Ce l'aveva dieci anni fa E gli è rimasto Sempre così Un po' birbantello Però non troppo Un po' furbastro Ma non troppo Ah si E arriva il K Qua si La domanda Questa Questa che poi A me fa ridere Poi ovviamente fa ridere In maniera Amorevole Via dicendo L'unica cosa che mi fa girare Il cazzo di questa roba È che questa È la domanda Con cui io Sono stato scagliato Quando avevano messo Tre errori massimi Alla patente Io qua ho sbagliato Che ho detto che B Passava prima di C Invece qui è letteralmente A perché è tram Poi passa B E poi passa alla fine C Zio porco E ho sbagliato E non me l'hanno data così